Non posso fallire, fallire in modo diverso, intendo, cioè CRASH! Non posso fallire, fallire in modo diverso. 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 Beh, sono te dal futuro, brutto idiota! Io non sono un idiota, tu sei idiota, idiota! Prendetelo! Aiuto! Aiuto! Non dipattarti! Non costringermi a... Qualcuno mi aiuti! Abbiamo un problema con un cosia malvagio! Io non sono un sosia, sono... Lascia perdere! Ecco qua, ora starò zitto! Alla prossima! Alla prossima! Sì, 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 sì. Grazie a tutti. Grazie a tutti.